Materazzi è caduto, perché ha preso una testata, se la testata gli era data Zinedine, zinedine, zidane, ma lui forse è vendicato Per quel gesto disgraziato, una rete ha sognato, e vinciamo noi mondiali Adesso ridarci la nostra gioconda, perché siamo noi i campioni del mondo E' nostra, è nostra, vogliamo la gioconda Adeo, Materazzi ha fatto gol